70 sfiora sinistra 4 occhio ritarda di 60 destra 3 secca ritarda di 50 tornante sinistro ingresso sacrifica per destra 3 per sinistra 3 cazzo è per destra 4 per sinistra 5 piena 60 destra 5 veloce lascia 75 no destra 2 no destra 2 cazzo c'è non è che apri la porta guarda un po se c'è fuoco in giro chiamo a mimmo di venire qua sempre qua puttana troia il telefono che cazzo qua dentro è lì mimmo da dove è lì lì